Siamo io e Gia, in esplorazione della cripta di Giuliano, un luogo nascosto sotto l'autostrada. Quel gel per lavarsi le mani prima di entrare. Ecco, questa è la cripta. Sto per morire. Madonna, giù è freddo. Davvero molto suggestivo, nascosto, che in pochi conoscano. Solo noi che siamo le masse del pro possiamo sapere questi luoghi, perché noi siamo i veri Ci vieni pro. 5-6 volte a 7 anni all'anno. Ecco, su si saliva una volta, perché prima, qua sopra, c'era una chiesa e l'altare era proprio sopra a questa cripta, l'altare proprio qua sopra, e lateralmente si scendeva per scendere giù nella cripta. Uno dei restauri più brutti che abbiamo mai visto, lo si può vedere qua sopra, questo mega lastrone di cemento che è stato fatto per incollare il tutto, no? Però con questo mega lastrone hanno messo anche più peso, anche qui è stato cementato alla meglio. Ora come ora nei restauri non si utilizzano più cemento e fil di ferro come facevano una volta, ma si utilizzano delle malte che potrebbero risalire all'epoca. Qua è dove c'era la chiesa, l'ingresso era qua, più o meno, qui sono quelle pietre grosse là, queste sorta di scalini, dove essere l'ingresso. Lì una parte rialzata dove doveva essere l'altare, dove ora c'è la cripta sotto. Poi eravamo lì, anzi. Questo che roba era non si sa. Però ti posso dire una cosa, che prima c'era una ferriera dove lavoravano il ferro che veniva dall'Elba per poi venderlo ai mercati di Siena. Quindi ora andremo alla ferriera. Qua c'è questa vasca dove veniva accumulata l'acqua e dicevano che potesse servire come riserva nei periodi di secca per la presa di forza della ferriera. Qua invece era la ferriera, questa struttura, c'erano due stanze, una era questa e una è più in là dove c'è quegli alberi laggiù in fondo che ora non si vedono, e è qua dove lavoravano il ferro. Non è rimasto praticamente niente. Ecco, questa è l'altra stanza. Quella lassù era la presa di forza, è praticamente un imbuto dove arrivava l'acqua, passava attraverso quel piccolo foro e alimentava tutte le macchine.